segrete. Presci mi disse che Gelli si era rivolto a lui perché io lo ricevessi, e fu quando poi io lo ricevetti, venne a chiedermi che alla presidenza del Senato che dessi rinunziassi a parte dei locali del Senato per restituirli alla loggia, come si chiama? Grande Oriente, no, Grande Oriente, Palazzo Giustiniani. E io lo ricevetti e gli risposi negli stessi termini in cui avevo risposto prima di essere segretario politico, ma ero già allora Presidente del Senato, al Gran Maestro Salvini, professor Salvini di Firenze, che venne da me, proprio ufficialmente come maestro della loggia, per chiedere che si restituissero i locali di Palazzo Giustiniani alla loggia massonica. Io gli dissi, primo, che il Palazzo Giustiniani era stato levato alla loggia e assegnato come sede, riportato al Senato e dal demanio assegnato come sede al Senato a tempo di Mussolini prima, e poi con ricorso della massoneria ugualmente aveva confermato quella decisione il Consiglio di Stato, la validità quindi non ero io autorizzato né in condizione di rivedere la cosa.